Sessi, muratori, salutà, muratori. Ordini, braccianti. Saludà. Ordini, braccianti. Ordini, braccianti. Pronto, sogno, muratori. Pronto, sogno, braccianti. Sessi, muratori, attacchi a legno. Sessi, braccianti. Salutiamo. Taglia a legno. Pronto, sogno. Ordini. Sessi, giusto, immediatamente. Ordini. Immediatamente. Ordini, braccianti. Pronto, sogno, muratori, braccianti. Salutiamo. Pronto, sogno. Sessi, cacciatori. Pronto, sogno. Pronto, sogno. Braccianti. Salutiamo. Cazzatori, cazzatori. Ordini. Muratori. Sessi, cacciatori. Sessi, cacciatori. Sessi, salutiamo. Braccianti. Sessi, cacciatori. Pronto, sogno. Sessi, cacciatori. Braccianti. Scacciatori. Braccianti. Salutiamo. Salutiamo. Giusto, immediatamente. Fessi. Immediatamente. Giusto. Braccianti. Va bene. Ordini, cacciatori Sì, sì, pronto, Cacciatori Cacciatori Salutiamo, ordini, pronto, Cacciatori Sì, sì, salutiamo Ordini, cacciatori Sì, salutiamo Cacciatori Sì, immediatamente Pronto, Cacciatori Sessi Pronta? S'è la mia linea Ordini, salutiamo Ordini, cacciatori Sì, salutiamo Ordini, cacciatori pronto sogno, muratori, muratori salutare, cazzatori, cazzatori salutare, cazzatori, cazzatori, muratori, salutare, cazzatori, braccianti ordini, tacchialigna sì, sì pronto sogno, va bene giusto, muratori salutare, cazzatori, cazzatori ordini, braccianti, cazzatori salutare, cazzatori ordini, tacchialigna pronto sogno, salutare, giusto, immediatamente salutare, cazzatori salutare, cazzatori salutare, cazzatori pronto sogno, muratori ordini, tacchialigna ordini muratori, muratori, muratori salutare, cazzatori salutare, cazzatori salutare, cazzatori sì, sì, muratori, muratori pronto sogno, a vostro servizio a vostro servizio sì, muratori pronto sogno, giusto, vabbè tacchialigna sì, sì, muratori muratori ordini non fa capare pronto sogno, ordini giusto, giusto muratori, muratori ordini muratori, muratori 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 salutare, cazzatori immediatamente giusto muratori sì, cazzatori i cazzatori si, cazzatori si, cazzatori muratori moratori pronta i cazzatori con i cazzatori Sì, muratore! Sì, muratore! Sì, sì, signore! Immediatamente! Sì, comatte! Vatta carico! Salutiamo! Muratore! Sì, signore! Sì, sì, signore! Ordine giusto! Sì, va bene! Muratore! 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 Comandi, capi! Sì, capi! Ordin! Sì, signore! Ordine! Sì, signore! A vostro servizio! Comandi, capi! Sì, signore! Pronto, giusto! Muratore! Sì, capi! Sì, capi! A vostro servizio! A vostro servizio! A vostro servizio! A vostro servizio! Salutiamo! Sì, sì! Giusto! Taglia la linea! Sì! A vostro servizio! A vostro servizio! A vostro servizio! Ordine! Muratore! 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 Pronto sui! Muratore! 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 Sì, signore! A vostro servizio! A vostro servizio! Cpp! A vostro servizio! Sì, aquest! A vostro servizio! Iprioritplants! Minatori! Sì! 挺! Sì! Erik! Sì! A vostro servizio. Ordini. Pronto, sogno. Moratore. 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 Sessi. Moratore. Salutiamo. Pronto, sogno. Taggialegno. Ho fatto. A vostro servizio, signore. Sì, ho fatto. Ho mai, signore. Pronto, giù, ben. Moratore. A vostro servizio. Sì, ho fatto, ho fatto. Sì, ho fatto, ho fatto. Sì, ho fatto, ho fatto. Sì, sì, immediatamente. Moratore, moratore, moratore. A vostro servizio, sì, signore. Ordini, giusto. Immediatamente. Moratore. Salutiamo. Minatore. Moratore. Sì, sì, signore. Sì, sì. Pronto, immediatamente. Ordini. Giusto. Salutiamo. Giusto. Moratore. Moratore. A vostro servizio, man. Sì. Pronto, va bene. Sì, capito. Sì, sì. Moratore. Salutiamo. A vostro servizio. Ordini. Minatore. Sì, si fa. Capito. A vostro servizio. Ordini. Giusto. Capito. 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 Salutiamo. Immediatamente. Moratore. Sì, immediatamente. Salutiamo. Moratore. Sì, ho capito. Ho capito. Pronto, sogno. Moratore. Salutiamo. Giusto. Giusto. Ordini. Moratore. A vostro servizio. Sì, sì. Moratore. Moratore. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Moratore. Sì, sì. Sì, signor. Comattevo. Comattevo. Pronto. Moratore. Moratore. Comandante. Sì, signor. Attaccare. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, signor. A vostro servizio. Comandante. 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 Attaccare. Ordini. Ampare. Taggia. Aline. Salutiamo. Pronto, sogno. Moratore. Moratore. Sì. A vostro servizio. Sì, signori. Sì, sì. Se è immediatamente in azione. Ho capito. Sì, signori. Puoi battattare. Sì. Pattattare. A vostro servizio. A vostro servizio. Comandante, signori. A vostro servizio. Sì. Comandante, signori. Comandante. Comandante, signori. A vostro servizio. Manuvali. Comandante, signori. Comandante, signori. Pronto. Sì. Immediatamente in azione. Sì. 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 Sì, pronto, puntadino, ordini, va bene, giusto, taglia lì A vostro servizio, domani, a vostro servizio Sì, murature, salutiamo, sì, va bene Murature, ordini, puntadino Sì, pronto, puntadino, salutiamo Sì, sì, giusto, puntadino, puntadino Sì, ho fatto, capri, ho fatto Pronto, ordini, di natura, salutiamo, puntadino A vostro servizio, fissi, fatti, fatti, fatti Ordini, fissi, fatti, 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 fatti Sì, fatti, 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 f Muraturi! Sì, a vostro servizio, manuva, in natura. Sì, in capa. Sì, sì, in me va bene. Muraturi, in natura. A vostro servizio, manuva, in natura. A vostro servizio, in natura. Sì, in me va bene. Sì, a vostro servizio, capivo. Sì, a vostro servizio, capivo. Comandi, capivo. Sì, signor. A vostro servizio, capivo. Sì, a vostro servizio, capivo. Sì, signor. Pronto, Tugno. Sì, sì. Ordini. Muraturi. Moraturi, capivo. Sì, signor. Sì, a vostro servizio. Sì, sabubi. Corri, pagli. Sì, signor. Sì, capivo. Sì, a vostro servizio. Sì, a vostro servizio. Sì, a vostro servizio. Sì, ho capito, ho capito. Oh no, ma non vai! Sì, ho capito. Comando. Ho capito. Sì, c'è stato un capito. Sì, salutiamo. Moratori, moratori. Oh no, ma non vai, c'è un pezzo, ho capito. Sì, sì, signore. Ho capito, ho capito. Sì, comando. Sì, c'è stato un capito. Oh no, ma non vai. Sì, c'è stato un capito. Salute. Moratori, moratori. Moratori. Sì. Comando. Comando. Sì, comandiamo. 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 Assepicionou. Non, ma non vai. Sì. Pronto, Sola. Comando. Comando. Sì. Comando. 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 Comandiamo. Sì. Comandiamo. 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 Sì, non vedi? Non vedi a lui! Sì signori! Sì signori! Sì, a vostro servizio. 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 A vostro servizio. A vostro servizio. Sì, a vostro servizio. A vostro servizio.